Chi sono io? Chi siete voi? Persone? Un gruppo di persone? Una società a sangue che scorre il dolore? Chi stabilisce le regole? Dio. Quale Dio? Il Dio creato dagli uomini. Quale Dio? Quello che ha creato la donna dal fianco dell'uomo o quello che ha creato la donna al fianco dell'uomo? Chi ha creato l'uomo? Dio. Dio genera l'uomo, no. L'uomo genera l'uomo. L'uomo e la donna, sangue che scorre, dolore. Una donna che versa sangue, bene. Una donna che non versa sangue, male. Cos'è una donna che non genera un uomo? Sangue, dolore. Un figlio che piange per sua madre, una madre che piange per suo figlio. Questo si chiama amore. E cosa nasce dall'amore? Un figlio. Cos'è una donna che non genera un figlio? Ciò che risiede nel mio grembo è reale. Cosa è reale? Questo è reale. Chi stabilisce la realtà? Chi stabilisce il sopra, il sotto, il sole, la luna, l'acqua che scorre? Dio o l'uomo? Dio. Ma quale Dio? Quello che dite di amare o quello dal quale fuggite? Dio che sei nel creato, grazie del fiore dorato, Dio del cielo stellato, la mamma mi hai regalato. Dio
i miei ultimi spasmi di dolore. Svaniscono anche quelli. Sono esausta. I volti contrariati. Ma il bambino, no? Non dovrebbe piangere. Perché non piange? Se ne sta muto, eh? È il bambino più bravo del mondo. Gli strappano via la serenità e lui non piange nemmeno. Come sei bravo, io ti amo già, non so perché, ma sento di amarti più di quanto ami me stesso. Piccolino. Silenzio. Fatemi vedere il mio bambino. Dov'è? Dove sei? Perché non piangi? Ti strappano via dall'unico luogo in cui non possono farti del male, ti sputano in questo mondo malato e tu non hai paura, non piangi nemmeno. Non sei più qui, lo so. Qualcuno ride. Sì, io alla fine mi sono sposata presto. Quello mio marito mi ha visto e non ci ha capito più niente. L'amore fa questo effetto. È stato il classico colpo di fulmine. Io ora mi occupo della casa, non è facile, ma che devo fare? Sono una donna, sono una madre. Che bello, quando si passano le giornate qua e facciate il balcone. No, ma io ora non mi lamento, no. Ringraziando il Signore stiamo bene. Abbiamo la salute, abbiamo l'amore, abbiamo il Signore e abbiamo 7 figli, sì, 7. 4 maschi e 3 femmine. Vabbè, in verità 6. 4 maschi e 2 femmine. Non avete capito, no? Io da poco avevo partorito il mio ultimo figlio, una bambina bellina, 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 una bambolina. Solo che a volte la vita ti mette davanti a delle difficoltà. Il fratello più giovane di mio marito si è sposato un paio d'anni fa con una donna bella, bella, bella. Purtroppo non sono riusciti ad avere figli. Purtroppo, non so se posso dirlo, non so. Se faccio peccato, liberami dal peccato, ci erano riusciti, solo che in quella donna forse c'è qualcosa che non va, o forse qualcuno le ha presi d'occhio perché qualcosa che è nato, non so se posso dirlo, non so. Se faccio peccato, liberami dal peccato, quel coso che è nato non era un bambino, no, se faccio peccato, liberami dal peccato, teneva la coda. Ecco, quella povera creatura era nata con la coda, ma chi è che nasce con la coda? Ma che è? Una scimmia? Le scimmie tengono la coda. Un mostro, signora mia, un mostro, povera madre, povero padre, distrutto, un uomo distrutto. Per fortuna il Signore gli ha fatto la grazia, il bambino, cioè la scimmia, è nato morto. Meno male. Un segno. Questo era un segno che un mostro del genere non ci poteva stare sulla faccia della terra. Per fortuna non ci hanno riprovato ad avere altri figli che lo facevano fare, no? Per mettere alla luce altri mostri, no? E allora mio marito è venuto da me poco dopo che avevo partorito la mia ultima bambina e mi ha detto che dovevamo darla al fratello, così lui se la poteva crescere come figlia sua. Io me la sono sentita di dire di no. Abbiamo già 6 figli, 6. C'è chi non ne può avere, anzi, chi non ne deve avere. Gliel'abbiamo data. Anche il Signore avrebbe voluto così. Io spero che possano crescerla con tanto amore. Ti odio. Fai schifo. Tu non sei una bambina, guarda là che schifo. Sei bruttissima. Vuoi che ti aiuti a fare i compiti? Perché? No. Non mi chiamare mamma, non mi chiamare mamma, ho detto! Facci aiutare da quell'altra che pure chiami mamma, quella è tua madre, non io non ti voglio, non ti volevo.
scimmia. Così lo chiamano. Scimmia, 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 scimmia. Invece la scimmia sei tu. Sei bruttissima. Mi hanno impedito di diventare mamma. Avevano paura che partorissi un altro mostro. Ma chi è il mostro, Un bambino che non è nemmeno riuscito a vedere come è fatta a casa sua il mostro scimmia. Così lo chiamano. Ancora, per paura che partorissi un altro mostro scimmia, tua mamma mi ha dato te. Ma che razza di madre sarei ad accettarti come figlia mia, Non sarei certo meglio di tua madre, quella puttana. A 13 anni ci aveva fatto il primo figlio con 2, 3, 4, 5, 6, 7, tutti attorno a lei, tutti a festeggiarla. Nessuno che abbia festeggiato me, la mamma dell'uomo scimmia. Smettetela di ridere! Quello che tu chiami papà mi voleva morto, non mi guardava nemmeno in faccia. Che abbiamo risolto per dire, non mi guarda comunque in faccia. Lui non ti vuole, non ti voleva. Lui voleva un maschio e gli hanno dato te. Lui non ti vuole bene, non ti ama. Nessuno ti vuole, nessuno ti vuole bene, nessuno ti ama, nemmeno Dio ti ama, nemmeno sa chi sei. Ma chi sei tu? Chi sei? Chi sei? Chi sei? Chi sono io? Una madre che diventa figlia e una figlia che diventa madre. Sangue, dolore. Cosa è reale? Ciò che porto nel mio grembo e che al mio grembo ritorna è reale. Il sopra, il sotto, chi lo stabilisce? Dio. Quale Dio? Il Dio creato dagli uomini? Il Dio che crea gli uomini, il Dio del dolore, il Dio dell'amore, il Dio che mi ha abbandonato è lo stesso Dio che mi ama. Quale Dio? Quello che ha creato la donna al fianco dell'uomo. Ma che siete voi? Persone? Un gruppo di persone? Una società? Sangue, dolore. Chi stabilisce le regole? Dio. Quale Dio? Quello che ha creato la donna dal fianco dell'uomo? Quello che dite di amare? No! Quello dal quale fuggite? Quel Dio, quello che ha stabilito il sopra e il sotto, il sole e la luna, l'acqua che scorre, il sangue che scorre, il dolore. Lui vi ama. Padre nostro che sei in cielo, se ci sei scendi giù dal cielo, vieni qui giù in terra, liberami dalla tortura, liberami dalla fame, dalla sete e dalla paura. Padre, se ci sei, scendi